Buongiorno a tutti, io mi chiamo Roberta e vi do il benvenuto sul mio podcast. È un progetto a cui ci tenevo moltissimo e finalmente si è potuto concretizzare nel 2024. Vorrei creare un luogo, uno spazio dove poter rivedere, quindi rincontrare alcune delle meravigliose persone che ho avuto il piacere di conoscere grazie alla mia professione di consulente d'immagine e poter dar loro una voce. Quindi la voce alle loro esperienze, alle loro ambizioni, passioni, progetti e sogni che possono essere di ispirazione per ciascuno di noi. Oggi qui con noi c'è Michela. Ciao Michela, benvenuta. Ciao Roberta, ciao Sono- a tutti, ciao a tutte. Sì, sono felicissima di averti qui, sono molto emozionata e Pure io. il fatto che appunto tu sia la prima protagonista di questo mio nuovo format. Grazie davvero per essere qui. Grazie a te per l'invito, è stato un piacere parlare con te quando ci siamo incontrate la prima volta per la mia seduta di armocromia e quindi è un piacere, sarà sicuramente un piacere anche oggi. Una bella chiacchierata, allora, ci sta. Dai, parliamo. Quindi io direi di iniziare un pochino con una tua piccola presentazione, quindi chi sei, dove vivi, di cosa ti occupi, qual è magari la tua passione principale. Certo, allora sono Michela, vivo a Londra ormai da poco più di 7 anni. Prima di trasferirmi qui la mia vita si è sempre divisa tra la provincia di Milano e la provincia di Bergamo. Mi sono laureata al Politecnico di Milano in architettura e lì per circa 12 anni ho lavorato tra uno studio di architettura e uno studio di interior design. Wow. Una storia abbastanza regolare, chiaro, con altri 1000 lavori nel frattempo, perché insomma fare l'architetto a Milano non paga granché, o almeno non lo faceva 7 anni fa. Certo. Non saprei, non credo sia molto cambiato, però insomma chi lo sa. E niente, mi ero resa conto che ero diventata una persona che non volevo essere, principalmente proprio per come funziona il mondo del lavoro in Italia, o almeno per come funzionava in quel periodo per quanto riguarda l'architettura. Ero diventata una persona arrabbiata. So che è brutto iniziare così, però è la verità. Ero arrabbiata col sistema, mi lamentavo, andavo, lavoravo, non sapevo quante ore sarei stata al lavoro, perché quando c'è la consegna, sai quando entri e non sai quando esci. Certo. Quindi non avevi una gestione del tuo tempo, era questa la cosa che comunque non ti faceva Questa stare era tranquilla. anche una delle cose che mi faceva arrabbiare, perché praticamente da subito mi hanno detto: se vuoi lavorare in questo ambiente ti apri partita IVA, che poi in un certo senso è stata una cosa positiva, perché mi ha permesso anche di fare dei progetti per me, cioè fatti da me, sì. Però la maggior parte del mio tempo era lavorare per gli altri, in condizioni sconvenienti per me. Significava lavorare tanto per guadagnare molto poco, avere praticamente nessun tempo libero, e se lo fai all'inizio dici va bene, sto facendo esperienza, va tutto bene. Dopo qualche anno veramente o prendi in mano la situazione, ti butti, provi a aprire uno studio tuo, provi a fare qualcosa di più. Certo. Oppure resti, almeno è la mia storia, ovviamente parlo per me, resti incastrato in questo ingranaggio per cui fai senza mai riuscire a fermarti e a pensare cosa stai facendo e come potresti migliorare. Quindi era già da qualche anno che fantasticavo col mio compagno di vita Francesco di andare a vivere all'estero, fare nuove esperienze. Noi pensavamo a New York, semplicemente perché ci eravamo stati in vacanza e ci siamo sentiti a casa dall'altra parte del mondo. È stata una cosa totalmente inaspettata e quindi ho detto pensiamoci. Potrebbe essere magari una futura destinazione. Sì, ma parliamo veramente di anni e anni e anni fa. Ok. E quindi a un certo punto io sono arrivata a un punto di rottura, gli ho detto io non posso più andare avanti così, devo fare qualcosa. O cambio ambiente, però era quello che mi piaceva fare, soprattutto la parte dell'interior design, e posso concretizzare questa cosa che diciamo da anni. Andiamo via, magari una cosa meno drastica dall'altra parte del mondo, e all'epoca Londra era il posto più facile e comunque lui parlava già bene inglese, io no, però era una cosa che comunque sarebbe stato anche conveniente imparare meglio e l'abbiamo fatto. Si era già votato per la Brexit,
Quindi era l'ultimo treno che partiva, adesso non è più così facile. Abbiamo detto prendiamo quest'ultimo treno, proviamo, non ci obbliga nessuno, vediamo. Se non ci troviamo bene, tra qualche mese torniamo a casa. È vero, cioè sei sempre in tempo poi alla fine per poter tornare sui propri passi, quindi... Esatto. Sei contenta al giorno d'oggi di questa, sì, di questa credo scelta? sia stata la scelta giusta. Ok, benissimo. Non ero molto convinta perché pensavo che ormai fosse troppo tardi. Io avevo, quando siamo poi partiti, il 20 novembre me lo ricordo, avevo appena compiuto 34 anni. E per me queste sono cose che si fanno a 20 anni, cioè ormai io ero vecchia, dove volevo andare, no? E però ho detto... Te la sentivi in quel momento della tua vita? Avevi deciso di fare questo passo? Sì, più che altro non mi piace la gente che sta ferma a piangersi addosso, perché comunque sì, le cose ti accadono, ma... Oddio, magari è da stupidi continuare a provare a migliorare le cose perché poi ci si mette di mezzo la vita, che so, il destino, gli eventi, gli imprevisti. Però se tu non fai mai niente per provare a migliorare, Hai ragione. sai già che non potrà andare bene, no? Quindi buttarsi. Forse è la cosa peggiore, perché alla fine se provi e va male e ci resti male, sì, un po' ti senti una stupida per aver provato, cioè per averci creduto. Però di contro ti guardi indietro e dici sì, magari potevo fare diversamente, potevo fare meglio, ma io ho fatto. Brava, bravissima, ti capisco perfettamente. Poi aspetta, ne riparliamo tra qualche anno, però ti dico per il momento credo di aver fatto la scelta giusta. Non è stato per niente facile, anzi conta che io ho sempre vissuto a Vaprio d'Adda, che è il mio paese dove sono proprio nata e cresciuta. Secondo me siamo anche abbastanza vicine, adesso anch'io vengo da un paesino in provincia di Milano. Dove San Colombano al Lambro. Fa le domande. San Colombano al Lambro. Sì, so dov'è. Ok. E vabbè, quindi cioè, io non sono neanche mai andata, che so, a vivere a Milano, cosa che ho provato a fare varie volte, ma io prima di prendere una decisione ci penso 6 milioni di volte, per cui non ho mai fatto il passo più lungo della gamba e ho sempre deciso di no. E ho detto vabbè, stavolta facciamo un salto e vediamo come va. E com'è stato questo cambio da un paesino così piccolino a Allora, una città, una metropoli come Londra, che è immensa? Il paesino ha i suoi pro e i suoi contro. Io sono una persona timida, anche se tante persone restano stupite quando lo dico. Probabilmente le persone che mi hanno conosciuto più in là nell'età, perché se mi conoscevi da piccola era proprio chiaro che io ero super timida, e lo sono ancora perché è una cosa che nasci così, che però puoi provare a smussare il più possibile. E quindi il fatto che tutti sapessero tutto di tutti è sempre stata una cosa che mi bloccava, per cui non riuscivo a fare più di tanto perché avevo così tanta paura del giudizio che alla fine non mi faceva fare niente. Io volevo proprio passeggiare per strada e la gente neanche ti guarda, che è qua praticamente. È Londra praticamente. Perché anche solo a Milano la gente ti squadra, anzi ti senti proprio esaminata. Invece qua non ti calcola nessuno e da un lato mi dispiace perché è bello incontrare persone che conosci, ma alla fine sì, Londra è una città ma è fatta di piccoli paesi. Per cui tipo io nel mio quartiere esco di casa con la mia bimba, faccio il cenno al barbiere che conosco, che ormai ti conosci, scambi 2 parole con la vecchina che passa la giornata a andare in giro col cane, che ormai vedendoti passare ti riconosce. E quindi insomma c'è un po' quel senso di appartenenza ad un luogo anche qua alla in fine realtà. Se vuoi c'è, nel senso tu puoi anche non renderti disponibile, non interagisci con nessuno e invece io a un certo punto ho cominciato ad aver bisogno di avere un po' il contatto con le persone proprio. Certo. Perché forse si tende sempre a cercare di replicare quello che avevi prima, anche se sei scappato. È vero. Non lo so. È vero. Però ti dico, almeno non so quale sia la tua esperienza di preciso, ma a me sembra molto più facile vivere qui. Vedo che adesso le cose stanno un po' cambiando, forse la pandemia, le guerre, sicuramente sono meno soldi, costa tutto di più. Sicuramente. Però non lo so, dopo aver provato l'Italia a me qua sembra più facile. Io dico sempre che secondo me un inglese non sopravviverebbe 2 settimane in Italia. In Italia tu dici di no? Ma guarda, a me sembra che qua siano molto organizzati.
finché una cosa va in modo regolare, va bene, come un granello, un ingranaggio non va come deve andare, panico. Invece l'italiano, visto che non funziona niente, è creativo, trova vero. sempre un modo per poter, far funzionare le cose, è no? vero. E secondo me a loro manca questa cosa qua e io credo di Vero. avere da brava italiana questa risorsa che loro non hanno. E siamo apprezzati secondo me tanto Sì. per questo qua, devo dire. Secondo me sono d'accordo. Sì. E di contro, se solo l'Italia si È organizzasse, cavolo, cioè veramente quando vieni qua vedi tutto il potenziale sprecato e da un lato dici adesso io voglio andare là e sistemare tutto. Bravissimo, uguale. Dall'altro sai che non è nel tuo potere e quindi No. resti qua e dici, però ti devo dire, Certo. Io non pensavo che fosse una cultura così distante dalla mia. Cioè io mi sono proprio d'accordo. trovata a giocare un gioco senza le istruzioni. Bravissima, uguale. Per cui tu magari potresti essere bravissima in questo gioco, ma nessuno ti ha spiegato come funziona. E quindi io mi sono proprio trovata a dover, poi sai la mia padronanza dell'inglese inesistente, tante volte a non essere capita perché ho usato una parola piuttosto che un'altra. E loro proprio proprio- parlare... Cioè fanno come se, non dico che facessero quasi, non voglio dire apposta, però magari Non ti tu aiutano, non ti aiutano, non te lo se tu rendono cerchi facile. di spiegarti nel modo in cui riesci a farlo, insomma all'inizio è veramente molto complicato ed ora appunto fanno Sì, ci un po' giocano. Diciamo che... Quindi Boh, sì, non lo il so. tema della lingua è stato abbastanza complesso anche per me, perché poi alla fine, come ben sappiamo, almeno nel mio caso, però conosco di tanta gente che quello che ci insegnano in Italia purtroppo a livello di inglese è... Puoi anche studiarlo per 8 anni, tipo nel mio caso, però poi mi ricordo il mio primo mese qui a Londra, io piangevo quasi tutti i giorni perché non riuscivo a capire. Io ho Cioè, ma avuto- chi me l'ha fatto fare di venire qua? Allora, comunque io non l'ho mai studiato tanto l'inglese in Italia, l'ho studiato tantissimo l'ultimo anno, proprio in vista del trasferimento qui, e quindi mi sono proprio impegnata perché era una cosa che mi serviva e devo dire che è tanto migliorato. Ok. Ma comunque puoi studiarlo quanto vuoi, quando arrivi qui, gelo, cioè- un blocco totale. Io fortunatamente mi sono trasferita col mio compagno e il primo mese io non ho mai parlato se non strettamente indispensabile, parlava lui per me. Oh. E quando l'ultimo periodo prima di trasferirmi ero veramente tanto stressata Mm. e quindi proprio arrivare qua è stato boom, è stato blackout. Shock. Non so se lo stress, il freddo, insomma, io dopo 3-4 giorni mi sono ammalata subito. Influenza, niente di che. Uguale. Però cioè, ho proprio sentito che è stata una cosa che il mio corpo si è ribellato ribellato. a questa violenza che io mi ero fatta di trasferirmi qua. E un momento dicevo, perché l'hai fatto? Cioè, l'hai voluto tu? E l'altro dicevo, dall'altro lato dicevo, Madonna, cioè hai cambiato casa, non è che Sì, nel no, senso che non poi è la alla fine, guerra. esatto, cioè comunque sei sempre in tempo, quello che ti dicevo anche prima, sei sempre in tempo a tornare indietro. Sì. E effettivamente io Londra la vedo un pochino come la vedi tu, quindi per me è la città delle opportunità e ovviamente per me è un tipo di relazione un po' di amore e odio, anche se adesso è più amore. All'inizio invece ho fatto veramente tanta fatica ad abituarmi appunto alla città in generale e al lifestyle, quindi uno stile di vita molto molto diverso dal nostro. Sì, però per me è il contrario, nel Ecco. senso che io all'inizio ero innamorata di Londra, Ecco, vedi? pensavo no, io non sarò come quelle persone che hanno solo amici italiani, io proprio sono aperta, voglio amici inglesi. Allora, diciamo che io un po' non mi trovavo bene in Italia, il lavoro mi piaceva, però avevo bisogno di una pausa, quindi ho deciso di prendermi un anno per imparare l'inglese, chiaramente lavorando perché Certo. perché sì, perché si deve. E allora ho deciso di lavorare nel customer service. Banalmente io volevo lavorare in un negozio, alla fine sono finita a lavorare in un bar, perché così mi sarei forzata a parlare tutto il giorno con i clienti, con i colleghi, con qualcuno. Ottimo. Non ero chiusa in uno studio di fronte a un computer a disegnare e ogni tanto far finta di capire quello che mi dicevano, ma ho detto terapia d'urto, tu vai,
farli e così migliori in fretta. Sì, è il modo migliore alla fine per poter acquisire. Sì, in realtà sono migliorata meno in fretta di quello che credessi, infatti poi l'anno si è prolungato. Forse avevo anche un po' paura di tornare sui miei passi in un'altra lingua, in un altro posto, senza sapere bene se usano banalmente gli stessi programmi per disegnare, le regole, se i regolamenti sono diversi. Credo anche la gestione dello studio sia completamente diversa e questa cosa l'ho capito banalmente lavorando tutti i giorni. Ho capito che c'era un codice di regole non scritte, Sì? per cui quello che è normale da noi non lo è qui, anche delle cose proprio banali, il modo di esprimersi, che tutto dovevo capire come funzionava e mi serviva più tempo. Ok. Quindi un po' questo, un po' la paura. E se io provo a fare il mio lavoro qua e non va bene What e ho if? cambiato vita e seppure il mio compagno fosse d'accordo, ce l'ho trascinato alla fine, Sì. cosa faccio a quel punto lì? Quindi Ho fallito. Certo. E quindi alla Ho fine paura. sono andata avanti, un anno è diventato un anno e mezzo, poi dai facciamo allora dopo l'estate, dai allora a ottobre è il mio compleanno, lo passo tranquilla e poi c'è Natale. Facciamo febbraio, così. E alla fine aspetta, è arrivata la pandemia Mamma che ha scelto per me. E 2020. e io sono, per carità, aspetta, prendi con le pinze quello che ti dico, sono grata alla pandemia, non lo sono ora perché si sono alzati i prezzi, è un disastro, però all'epoca mi ha costretto a fermarmi, a scendere dalla giostra che girava e non mi dava modo di respirare, certo. di pensare, di pensare. Io andavo avanti col pilota automatico. Conta che in Italia io avevo uno stipendio triste e fisso, era sempre quello, per cui quando facevo il conto di quanto guadagnavo all'ora ero arrabbiata perché dicevo ma io mi sono laureato, ho studiato, Sì. no? Perché non è giusto, non è quello che mi avevano raccontato quando mi sono iscritta, non è quello che mi aspettavo, no? E non c'era neanche a breve l'idea che le cose sarebbero migliorate. Era quello. E anche più che quello, è altro. vero, cioè, cosa ti aspetti? Invece qui facevo un'ora in più e mi veniva pagata, mi veniva a volte pure pagata di più perché era di sera e quindi il tuo tempo, cioè tu la sera dovresti riposarti Sì. e invece stai qua a lavorare e noi te lo riconosciamo e ti paghiamo e per me era una cosa... È uno Wow! stimolo anche per poter, è vero, cioè è pazzesco, è uno stimolo per E poter anche quindi andare avanti. io stavo lavorando tantissimo, sono arrivata a lavorare più di 50 ore a settimana e di contro i day off, i giorni di riposo, facevo la turista e lavoravo con gente da ogni parte del mondo che sorprendentemente aveva la mia età più o meno. Io mi immaginavo tutti dei ragazzini a lavorare al bar, no? E infatti ci sono i ragazzini inglesi e gli adulti che sono scappati da casa loro. Sì, Poi, per carità, io comunque in Italia sarei potuta andare avanti a vivere. Non sono scappata perché, oddio, non trovavo lavoro, semplicemente non Non ti mi sentivi trovavo più ripagata. bene. Il fatto anche proprio di risentirsi ripagati è quello che... E di non vedere uno spiraglio di miglioramento. È vero. E niente, quindi io stavo lavorando così tanto che poi quando c'è stata la pandemia, dall'oggi al domani mi sono trovata a avere la cosa più preziosa che è il tempo. Lo so che è retorica, però No, è proprio però. tanto vero. Sono E d'accordo. ho iniziato a avere il tempo per pensare. E pensare ho detto, vabbè dai, adesso tu non esci da questa pandemia senza aver pianificato cosa vuoi fare in futuro. E la prima cosa che ho pianificato è arrivata subito, la mia bimba. Dopo un mese dall'inizio della pandemia io ero incinta e tutti i piani che mi ero fatta di pianificare il mio nuovo business mi è andato in pappa al cervello. Cioè io la volevo, l'ho cercata, Certo. è arrivata molto più in fretta del previsto e io vivevo tipo sott'acqua, in una grande bolla, era tutto così strano, così vedevo il TG in Italia, erano tutti in panico, chiusi in casa, poi invece si poteva uscire, la vivevano con leggerezza. Non capivo se erano esagerati in Italia.
se erano incoscienti qua, probabilmente entrambe le cose. E quindi io vivevo da italiana qua. Cioè io o stavo chiusa in casa o uscivo, mi ricordo che facevamo delle passeggiate chilometriche, ci trovavamo in altri posti di Londra e visto che non c'erano i mezzi o comunque ti consigliavano di non prenderli, È vero, mi a ricordo. piedi. E mi hanno detto che tanto ero incinta, facevo bene camminare, io camminavo, chiaramente stando attenti a non incrociare nessuno, super isolati nei Certo. parchi, perché poi il bello è che qua è tanto verde, soprattutto Tantissimo. dove sto io al sud, e quindi tu puoi davvero passare di parco in parco camminando i chilometri, e boh, è stato un periodo bello, io ero felice, mi chiedevo cosa c'era di sbagliato in me perché ero felice. Erano tutti in panico, tutti tristi. È stato probabilmente il momento più felice della mia vita. È proprio secondo me il tempo, come dici tu, quindi avere appunto questo spazio per poter pensare, rallentare forse anche la mente, che a volte spesso è presa da 1000 pensieri contemporaneamente. L'unico problema era che il tempo passava molto velocemente e io sentivo che per godermi questa cosa che ero incinta, che ero felice, non stavo abbastanza pianificando il futuro. Ok. Perché vuoi non trovare un motivo per essere in ansia? Vuoi vivere serena davvero? Davvero, Ma sembra a no. volte è proprio impossibile, dobbiamo proprio riempirci Sì. per forza la mente di qualche pensiero, per forza. Vabbè, sono fatta così, si cerca di migliorare, però cioè, di fatto se sei nato così, sei nato così. Certo. E quindi ho pianificato comunque, piano, sapevo la direzione che volevo prendere, ma non sapevo bene come concretizzarla, no? E quindi sono andata per tentativi, un giorno pensavo di aver trovato la soluzione, il giorno dopo rifacevo da capo, eccetera, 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 finché nel frattempo la pandemia è finita, si è tornati più o meno a una normalità, è nata Grace. E sono stati periodi un po' belli impegnativi, immagino. Sì, diciamo che il periodo di serenità, per carità, ero felice, però come è nata, boom, cioè sono E tornata poi nella com'è realtà. anche il fatto di avere, magari questo può appunto anche interessare, il fatto di avere una bimba ed essere qui lontani dalle famiglie, perché so che è un tema che quando appunto mi capita di parlarne sempre un po', non dico Allora, tabù, però è un lascia sempre un po' ha i suoi pro e i perplessi. suoi contro. Ti dico, appena lei è nata, te la faccio breve, perché praticamente una ragazza in stanza con me è stata trovata positiva al Covid. Sì. Fortunatamente noi non l'abbiamo preso, però praticamente hanno mandato a casa tutto il personale e siamo rimaste quasi da sole, abbandonate a noi stesse. Lei non mangiava, insomma abbiamo avuto vari problemi e è stato un po' un trauma. Quindi sono proprio stata riportata alla realtà da un giorno con l'altro. Immediatamente. Anche perché è peccato perché ho avuto un parto facile, è andato tutto bene, no? Però poi lì sono stati mesi un po' difficili, felici perché comunque lei stava bene, noi eravamo insieme perché nel frattempo c'è stato il secondo lockdown, quindi ho avuto la fortuna che comunque Francesco fosse a casa con me, mi ha dato tantissimo, anzi, cioè, da sola non ce l'avrei mai fatta. Quindi in quel senso tu dici, sei qua da sola, se lui deve andare a lavorare tu sei da sola. E io questa cosa qua la vivo quotidianamente, perché a parte qualche amico che ci dà una mano ogni tanto e l'asilo che però è iniziato da poco e sono solo 3 ore al giorno, non come in Tale Italia. come in Italia. No, allora 3 ore sono quelle che ti dà lo Stato. Ok. Poi se tu vuoi ce la lasci di più, comunque l'asilo vicino a casa nostra sono 6 ore, quindi non più di 6 ore, che va bene per carità. Al momento però io ho deciso di prendermi Certo. i suoi primi anni di vita per crescerla e quindi lei ci sta solo 3 ore e in quelle 3 ore lì, più un'oretta se dorme al pomeriggio, Devi concentrare tutto. sì, io devo fare tutto quello che riesco a fare per portare avanti quello che è il mio sogno. Poi infatti io ti Che vorrei è fare una At Home domanda. for Tea. Cos'è At Home for Tea? Quindi Allora. da dove nasce il nome di questo tuo progetto? Perché mi incuriosisce tantissimo. Allora, nasce dalla necessità che io avevo di tornare sui miei passi e parlare della mia passione. Cioè io nasco come architetto, Sì. però ecco l'architetto si occupa più dell'edificio, l'interior designer si occupa più di rendere accogliente l'edificio. Ecco, cioè detto proprio Proprio in parole povere, due certo. parole.
E io ho sempre fatto nei primi anni per lo più l'architetto, anzi solo l'architetto, e sembrava come, sai quando fai le basi di quelle torte bellissime iperdecorate Sì. e poi la passi a qualcun altro e tu dici per una volta la vorrei decorare io questa torta. E allora ho cercato il più possibile, tanto comunque c'era sempre un problema negli studi dove lavoravo, o mi trovavo male, o mi trovavo bene ma mi pagavano pochissimo, o andava tutto bene ma il lavoro era più burocratico che creativo e quindi non mi piaceva granché. Cioè ho cambiato veramente tanti studi, cercando sempre uno che mi piacesse di più. Certo, E quindi in che ti qualche modo sono riuscita alla fine anche a sperimentare il lavoro dell'interior designer, che non era esattamente quello per cui avevo studiato, ma non è che facevo l'astrofisica prima. Certo, insomma, comunque siamo qualcosa lì. in comune c'era. E mi è piaciuto tantissimo e ho cercato il più possibile di imparare e poi ho cominciato anche a studiare Proprio dei da corsi me. di interior designer. Sì, e appena mi sono trasferita qui ho proprio sentito la necessità di applicare quello che avevo studiato alla mia casa. Perché comunque io questa cosa l'ho spiegata un pochino in un'email che Sì? mando alle persone Ah sì? quando scaricano la mia guida, che si può In che trovare. senso la tua Allora, guida? praticamente sul mio profilo Instagram, Sì. è Tom4T, Sì. sotto alla mia faccia ci sono 3 righe che si Ok. chiamano biografia. Lo spiego sì, perché sì. spesso non è così Non so, chiaro. ok. Perché ti dicono link in bio e io per anni mi sono chiesta: Cos'è il link in bio? La Anch'io ci ho messo un biografia. po'. C'è questo link, tu ci clicchi sopra, non ti vendo niente, anzi ti regalo una mini guida Ma che dai. si legge veramente nello spazio di una pausa caffè, Sì? che si intitola I 7 trucchi per iniziare a migliorare casa al costo di una pizza. Ma fantastico. O qualcosa del genere, perché l'ho scritto un anno fa, il titolo non me lo ricordo. Comunque ci sono veramente 7 tips, Sì? più altre, alla fine sono più di 7, però vabbè, Che ti aiutano un ti pochino. spiega in poche pagine che veramente tu puoi iniziare a migliorare casa anche se non hai soldi, anche se non hai tempo, anche se non sai da che parte cominciare. Non rassegnarti ad avere una casa che non ti supporta, che non ti rispecchia, Ok. perché non è sempre indispensabile spendere molti soldi per chiamare un professionista e fare una costosa ristrutturazione e forse è il mio lavoro. Cioè per carità, se puoi farlo, fallo. È Però non sempre bene affidarsi a un professionista, è sempre bene cercare, secondo me, di ottenere il meglio se si può. Sono d'accordo. Però se non puoi, non hai soldi, non hai tempo, non hai voglia, non è il momento, o come me sei in affitto, per cui non puoi stravolgere. Sì. Cosa dici? Vabbè, è andata così, mi lamento della mia casa tutta la vita e vivo triste. No. C'è qualcosa che puoi fare e la mia idea è quella di provare a insegnare a chi ha voglia a chi si interessa all'argomento, dargli delle piccole tips, spiegargli delle piccole regole dell'interior design da applicare appunto per trovarsi bene a casa. Bellissimo E- questa idea, stupenda. Se ti interessa, cerco di proporre veramente delle piccole cose, Sì. cioè niente spiegoni di 3 ore. Una cosa piccola che tu puoi fare subito, ad esempio, che so, uno dei reel che è piaciuto di più a Sì. quanto pare, è come si attacca un quadro. Che è una Ecco. cosa che tu dici, va, l'interior Sembra- designer me lo sì. devi spiegare. Ho capito, però è una cosa che di sicuro ti capita di fare. E quindi Hai sto ragione. cercando di vedere anche, rispetto a qual è la mia esperienza, di spiegare appunto quello che potrebbe servire e poi chiaramente se tante cose sono nate proprio perché qualcuno me l'ha chiesto. Mi ha scritto un messaggio, mi ha detto come potresti spiegare questa cosa e io spiegavo. Comunque perché avevo iniziato a parlare di questo? Ah sì, perché se tu clicchi Normale. ti arriva subito la guida. Sì. E c'è anche una sequenza di 4 email. Non è una newsletter, non so se lo sarà mai, magari a un certo punto sì, lo dirò, non lo so, adesso non ho tempo. Ok. Per cui non ti tartasso di email ogni settimana, ti prendi la tua guida, però poi arrivano altre 3 email dove c'è intanto un tutorial do it yourself, una cosa carina, molto facile. Ma che bello! E scaricala! Ma non lo Dopo sapevo! Non l'ho mai vabbè, visto. adesso lo sai. Adesso lo so, lo faccio subito No, e oggi. soprattutto racconto proprio quella che è la mia esperienza,
che vabbè te la dico così non lo scarica più nessuno. No, vabbè, in poche parole, quando sono arrivata qui mi sono ammalata, tra l'altro novembre, figurati, faceva freddo. Uguale a me, precisamente. Che credo sia stato l'ultimo anno che c'è stata la nebbia, poi non c'è stata mai più. Pioveva, faceva freddo, era tutto grigio e Francesco ha trovato lavoro subito e mi sono proprio trovata da sola come un cane, non conoscevo nessuno, non parlavo la lingua, era tutto buio, arrivava il Natale. Io sono un piccolo elfo di Babbo Natale, io amo il Natale. Il Natale. E quindi ho proprio pensato, perché? Cosa? Cioè io speravo che saremmo stati un po' insieme, no? E invece proprio mi sono trovata a vivere le mie giornate da sola, chiaramente alla ricerca di un lavoro, però non è che cerchi lavoro 24 ore su 24. E quindi... Sì, ci sono dei momenti che comunque devi riempire anche con altre cose. Ma sì, fai la spesa. No, però banalmente noi stavamo in una casa d'appoggio che sapevamo già avremmo tenuto solo per 6 mesi, perché... In che senso? Nel senso che era veramente una stanza col bagno, era una cosa allucinante, carina, cioè nel senso arredata anche abbastanza bene, però tu aprivi il forno e arrivava esattamente ai piedi del letto. Ok. E infatti a un certo punto ci sono stati 3 ragazzi amici di Fra che dovevano vedere un concerto e ci hanno chiesto se potevamo ospitarli e noi ci siamo messi col metro a capire se potevamo mettere 3 materassini e alla fine non sono venuti perché uno andava in bagno. Cioè veramente i metri quadri, non lo so, sarà stato 9 metri quadri in totale, proprio d'appoggio. E hanno fatto questa genialata di mettere tipo una parete a specchio, si sembrava un po' più grande. Esatto. Però hanno fatto delle scelte sbagliate, la moquette grigio scuro, la cucina nera, quindi questo ambiente era Tutto ancora veramente più piccolo. piccolo e buio e inospitale, anche se vabbè sì, cioè c'era tutto quello che serviva, c'era pure la tele. E quindi cosa gli vuoi dire? E quanto Non era brutta, non era usurata, era quella roba lì. Sì, d'appoggio. E io ho proprio avuto bisogno di, anche se per soli 6 mesi, provare a renderla un po' più casa mia. Con delle banalità, tipo metto delle piccole piante aromatiche così, visto che sono squattrinata, al posto che mettere i fiori, la pianta la uso, l'erba aromatica la uso, un bel tagliere in legno idea. che mi copre le piastrelle nere della cucina. Tanto era un pezzo così di cucina il tagliere. Giusto per creare un po' più di, cioè anche dare un po' più di luce, tra virgolette. Sì, ora l'avevo scritto bene nell'email, adesso non me lo ricordo. Però insomma questi piccoli inconvenienti, anche semplicemente in bagno, vabbè, tanto qua i bagni possono essere più piccoli perché non c'è il bidet, però purtroppo è la no? cosa che a me manca di più dell'Italia. E non ho ancora capito tra l'altro perché, cioè... Non so se una cosa che praticamente i primi... Ma interessa? Sì, fa parte del podcast. Vabbè, lo diciamo al massimo lo taglio. Praticamente i primi bidet sono apparsi nei bordelli francesi, sì, credo francesi, e quindi ancora adesso qui il bidet viene associato o a una donna di malaffare o al massimo una cosa che è solo per gli uomini. Quindi il bidet per loro è una cosa brutta, sporca e cattiva. E per noi invece è igiene personale. Esattamente a spiegare. il Io ci ho provato qualche volta finché ho deciso che sì, cioè anche se tu cerchi appunto anche con i landlord di chiedergli di mettertela è praticamente impossibile. E poi non l'ho ancora affrontato, no, non ci sto. Comunque giusto una piccola curiosità sulla vita londinese. No, adesso però per spiegare che comunque io sono arrivata in uno stato psicologico abbastanza devastato. Immagino. È andata sempre peggio, nel senso che peggio no, però vabbè, sono ammalata, non mi aspettavo di restare sola come un cane subito, così è stato un inizio abbastanza difficile e veramente questa cosa di prendermi cura della mia casa è stato terapeutico, cioè mi ha veramente aiutata a rimettermi in sesto, ricominciare, prendere delle decisioni azzeccate, anche solo al posto che inviare il curriculum online, vado a farmi una passeggiata, li porto a mano. Bravissima. Poi è chiaro che lavorando al bar lo puoi fare, dipende che lavoro devi fare. Sì. Però veramente ero proprio chiusa in casa, cioè andare all'aria aperta, cavolo, sei in una città nuova, esplora, vai, ma io ero proprio spaventata. E adesso pensarci adesso dico, che stupida. Ma perché? Ma pensa a te.
Mi vedo proprio piccola, mi sembra un secolo fa, un po' Invece strano. sono cambiate tante cose, ma è proprio la paura forse iniziale quando appunto uno si trasferisce in una città come Londra. E poi durante la pandemia cercavo libri da leggere e non l'ho ancora letto, ma lo farò. Mi ero imbattuta in questo libro, di cui non ricordo il titolo, Fa semmai poi te lo niente, sì, dico. No, esatto. poi non l'ho ancora letto, quindi non so se consigliarlo o no. Però insomma parlava di questa donna, interior designer, non italiana credo, ma insomma non è rilevante, che aveva subito credo si fosse separata dal marito proprio un mese prima della pandemia. E quindi durante la pandemia lei si è trovata da sola in questa casa piena di ricordi che per lei erano dolorosi, era costretta a star lì. E allora lei ha preso questa decisione di cominciare a fare il restyling dell'intera casa da sola, perché tanto la conoscenza ce l'aveva, durante la pandemia. E praticamente ci ha messo un po', a quanto pare, adesso non l'ho letto, non so come va a finire, però credo che poi a un certo punto lei si è stato terapeutico. riappropriata dai suoi spazi proprio attraverso il restyling. Quindi cose che puoi fare da te Sì, o che puoi chiedere di fare a un professionista, ma con un investimento veramente di molto inferiore rispetto a una ristrutturazione. Quindi non voglio Interessante dire questo. fate come fanno qua, perché qua vale tutto. Qua tipo il mio padrone di casa adesso lui sta ristrutturando l'intero edificio con le sue mani. Io apprezzo l'intraprendenza, ma per Fino a un tante certo cose... punto. L'altro giorno è venuta a posare le piastrelle. Ho visto infatti dalle Sì, storie. vabbè, ha passato la giornata a pregare. Allora, diciamo che mi aspettavo peggio. Non è il Beh, dai, meno non è il male. lavoro di un professionista. Almeno mi ha fatto scegliere le piastrelle. Che già. Diciamo che mi manca tanto dell'Italia, il ben fatto. Cioè, per loro c'è il fatto in tempo e il non fatto o il fatto non in Bravissima. tempo. Non c'è il fatto bene o il fatto male. Sono pienamente d'accordo. Invece l'italiano vuole la cosa fatta bene. Per carità, non è che poi funziona. Cioè, Sì, poi non è che sia proprio una cosa esatta, no, non vengono sempre fatte che bene. valga per tutti, però in generale la tendenza vedo proprio che è questa, anch'io che ho provato diverse case, in generale è proprio così, quindi Poi vabbè, cioè, non sempre le cose vanno come si spera. Però l'italiano, vabbè, non si può neanche generalizzare per carità, però in linea di massima tu sai cosa è fatto bene e cosa non è fatto bene e la maggior parte delle persone lo sa e si lamenta quando non è fatto bene. è vero. Qui si lamentano di tutto, ma non ha importanza che la cosa sia fatta bene o no. Sì, sì, Il discorso è oggi ho voglia di lamentarmi oppure no. E, vabbè, è un discorso un po' complesso. No, ci sta, assolutamente. Quindi, cioè, tornando anche al tema di prima, proprio anche solo un piccolo restyling della casa, anche in affitto, quindi parlando appunto di persone che sono in affitto appunto in una casa e che magari non possono fare granché perché effettivamente, parlo anche qua di Londra, non è che tu possa fare molto, no? Però basta solo anche un piccolo cambio che Sì. risulta terapeutico. Allora, se puoi cambiare poco, cambia poco. Magari basta ridipingere una parete, basta liberarsi dal superfluo, fare un bel decluttering. Non è che devi buttare via tutto, puoi ruotare gli oggetti, puoi scegliere di mettere quella bomboniera che tua zia vuole vedere quando viene a casa in un'alta chiusa e dire no, ce l'avevo qui, stavo giusto spolverando, Certo. non l'ho messa fuori. No, allora, il discorso è se si può, io consiglio sempre di affidarsi a un professionista bravo, che sa fare le cose come si deve e ti può guidare. E uno bravo ti conosce, cioè, cerca di conoscerti per capire cosa ti serve e cosa ti piace. Ok. Tante volte le persone arrivano convinte di sapere cosa gli piace. Credo il più frequente sia io amo lo stile minimal. Anch'io. Lo stile minimal sì, ma è veramente uno stile di vita. Cioè, Ok, in che senso? difficilmente una persona capisce cosa significa, capisce non perché non sia, ma perché non lo sa. La casa minimal, purista, minimal, richiede un certo impegno, perché non è che puoi tirar fuori il frullatore e lasciarlo lì.
Ah, ok, quindi è proprio, devi proprio anche saperlo vivere il E come te lo minimal. spiego? Allora, secondo me nasce da il minimal, quello puro, nasce da un'esigenza molto forte Sì? di relax e anche un pochino di slow living. E hai proprio bisogno di vivere una vita lenta e hai bisogno di chiarezza, secondo me, perché Bello. quello che lo caratterizza è veramente la pulizia delle forme, delle linee, spesso associato al bianco, anche perché è più facile, nel senso è più luminoso, è più neutro. E ad esempio, che so, non scegli un cassetto con le maniglie, scegli le linee più semplici, Pulite più possibile. essenziali, più pulite possibile. Mi ricordo questo progetto che avevo visto, non mi ricordo dove, non c'era neanche il rotolo della carta igienica. A vista. Tu dicevi, ma in questo bagno era nascosto, c'era una nicchia da aprire e tu dici banalmente, ogni volta che ti siedi sulla tazza, vuoi È pratico, davvero? esatto. Ma è una stupidaggine. Però sono scelte di vita. Ok. Nel senso, io preferisco, che so, applicare il minimalismo agli altri stili. Ad esempio, io amo lo stile scandinavo, che di per sé è abbastanza minimalista, però tu puoi decidere se, che so, avere uno stile scandinavo verso il minimalismo Sì. o uno più, che so, la butto lì, verso uno stile più vintage, quindi magari con meno pulito, con le linee meno essenziali e concentrarti di più sugli oggetti che hanno una storia da raccontare. È difficile che ci sia veramente uno stile Puro al 100%, perché quindi è si come il tende a carattere di una mischiare. persona, Sì, anche nel mio no? Che lavoro, so, esatto. quella ragazza lì io me la ricordo come timida, perché è proprio molto timida, è la prima cosa che mi salta all'occhio. Ma di sicuro questa ragazza avrà delle altre qualità. Magari è super È vero. simpatica nel privato. Sono d'accordo. Non sto parlando di te. Sì. Magari... no, avrei detto elegante come prima cosa. Comunque, Trovo e carino. quindi, cioè, alla fine, se la casa ti deve rispecchiare, se ti ci devi trovare bene, com'è possibile che sia solo uno stile che ti rispecchia? Sì, sì, sono pienamente d'accordo. Quindi è proprio più un mix generalmente di stili. Sì, poi li devi saper mixare, non puoi fare 50 e 50 di, che so, il mio stile, poi quello che adesso mi rispecchia di più è lo stile scandinavo con un tocco di vintage. Anche Bello. perché amo il fai da te, quindi l'idea di prendere un mobile vintage e provare a ridargli vita, anche se a volte con scarsi risultati, sono un'appassionata. Però io ecco. ti vedo sempre all'opera, Ci anche provo. sul tuo profilo. Ci provo, sto studiando. Bellissimo. Stavo dicendo, comunque non lo mischio 50 e 50, ce n'è sempre uno principale e un 20% dell'altro stile. Già mischiarne tre magari è un pochino più difficoltoso. Complicato. E il più delle volte una persona non sa distinguere gli stili, non sa cosa gli piace, raccoglie una collezione di immagini da Pinterest, gli piacciono tutte. Adesso si tende infatti tanto a fare... Vuoi la casa così, Esatto. però Nel bisogna pratico, vedere. è Cioè, vero. magari non è per la tua casa, magari non è per te. Ci sono un sacco di immagini che sono proprio fatte per essere wow, per essere belle, ma poi non sono applicabili nella vita di tutti i Sì, giorni. esatto, è tipo guardatemi ma non toccatemi, cioè... Però è molto importante, secondo me, prendere ispirazione. Per cui non è sbagliato. Cioè, quello che faccio io ogni volta che mi sposto in una casa nuova e ricomincio da capo, proprio per me stessa, è... vabbè, intanto io ce l'ho un'idea, le idee un po' chiare su quello che voglio. Però facciamo finta che tu non lo sai. esatto. Ti consiglio, vai su Pinterest, sfoglia una rivista, usa i metodi che vuoi, digitali, cartacei, come vuoi. Ti metti lì e salvi, ritagli, collezioni tutte le immagini che ti piacciono. Collezionane tantissime, prenditi il tuo tempo, mettici il tempo che vuoi. Quando ne hai abbastanza, Sì. quando ti sei stancata, comincia a scremare. Tipo, magari hai salvato 10 immagini, tutte 10. Chiediti cosa ti piace di quelle immagini lì. Perché c'era questo divano grigio, io amo i divani grigi, il mio inconscio ha trovato belle tutte le immagini Col divano grigio. grigio. Ok. Tienene una, ok?
In questa immagine io proprio non so dire cosa mi piace. Mi piace l'atmosfera, il mood. Va bene, tienine una e vedrai che pianino pianino le immagini si riducono e tu però per ognuna scriviti cosa ti piace. Scrivi proprio. È vero, molto atmosfera, molto utile questo consiglio. lampada, colori, palette cromatica e alla fine metti insieme tutte le cose. Magari non potrai avere tutte le cose perché non staranno bene insieme. Cerca di capire cosa ti emoziona di più. Tra tutte le immagini, qual è quella che proprio guardi e dici questa. Però magari è una stanza super luminosa per cui una parete grigia antracite loro se la possono permettere. È vero. Nel tuo monolocale buio forse è meglio di no. Quindi è giusto avere comunque un mood ispirazionale, diciamo, Sì, e poi da poterlo cerca di capire applicare. cosa ti piace e alla fine stabilisci una palette colori. Una palette Adoro. colori che è quella e non si sgarra, che non vuol dire che non puoi avere in libreria un libro di un colore diverso, assolutamente. Però per quanto riguarda le scelte principali, il colore delle pareti, un'eventuale carta da parati, la scelta degli Solo arredi che e è anche difficile. degli accessori, dei complementi. Se vedi un vaso rosa che non c'entra niente con casa tua, mi dispiace, quello non lo prendi. O lo prendi e gli cambi colore. Anche, Se ti già, senti- è vero. se ti senti Solo che anche fai da te. la scelta anche solo del colore delle pareti cambia ovviamente anche in base a quello che è l'ambiente. Quindi ad esempio mi viene da chiederti qual è un colore che non applicheresti assolutamente, non so, in uno studio o in una camera da letto ad esempio. Allora, la camera da letto serve per dormire, per rilassarsi. Consiglio dei colori rilassanti, come tutti i colori pastello, magari freddi, adesso è da anni, il verde salvia È è vero, il colore. tantissimo. Per fortuna perché è un bel colore, ti dà andare peggio. Tutta la gamma degli azzurri e dei blu. Sì, trasmette tanta calma effettivamente il blu in generale. Potrei dirti un bianco, ma tu saprai bene che c'è una quantità infinita di sfumature di Infinita. bianco. Quindi forse un bianco un po' più caldo o neutro, che sia luminoso, però è comunque un colore legato alla purezza, alla neve, alla È calma, vero, al è vero. latte. Quindi il latte di quando eri piccolo. Sono tutte associazioni che il tuo cervello inconsciamente fa. Sì. E è pazzesco come davvero non si pensi che il colore influisca veramente così tanto nella vita di tutti i giorni. Sulla psicologia tantissimo. Sono Per d'accordo. cui la scelta anche solo di una parete d'accento, ad esempio, un po' più decisa, che so, magari lavori da casa, è un home office Ecco, e infatti, brava. hai bisogno di darti un po' di Energia. energia. Ora, quanta energia vuoi? Nel senso, Tanta. magari rosso è un po' troppo, No, però perché perché no? Nel senso, se fosse solo una parete, non te lo consiglio in tutta la stanza, ma un color block, cioè solo un pezzettino di parete, può essere Può per essere. evidenziare che so la tua postazione. Che ti possa anche trasmettere anche creatività. Sì, Quindi magari anche nei nostri lavori. perché no? E, insomma, dipende da quello che ti serve, da quello che vuoi. E poi io ho due regole infallibili. Vediamo. Due cose. Ok. Visto che ho paura di stancarmi presto dei colori, una base neutra. I colori neutri sono legno, chiaro scuro, mattone volendo, bianco, tutta la gamma dei beige, Sì? marrone e nero. Magari nero no, e grigio ovviamente. Però invece nero, secondo me quello è il colore d'accento, è fantastico. Però vabbè, insomma, una base neutra, Sì? un secondo colore al 30%, quindi un 60% neutro, che potrebbe essere il colore delle pareti, i colori principali, un 60% comunque neutro, ma magari un colore un po' più, che so, 60% bianco e legno chiaro, tra parete e Bello. pavimento. Una parete, un divano, un tappeto di un colore non neutro, però non forte, Quindi sempre un delicato, un po', che un po' so, più un soft. verde salvia. Sì, esatto, tornando e al un verde salvia. 10% più deciso, nero, che so, le cornici dei quadri neri.
Bello. È un candelabro, proprio un oggetto sottile, uno qua, uno là, non tutti insieme, ma di modo che quando ti stanchi puoi cambiare. Che so, le federe dei cuscini È vero. non costano neanche troppo, le tende magari costano già un po' di più, ma le tende le puoi cambiare. Magari col tessuto della tenda poi puoi farci altre cose, ecco, io no, perché sono negata, però No, è super interessante Perché questo no? punto di vista, effettivamente. questi gli ultimi anni mi ha preso un po' questa cosa dello spreco, perché in Italia io riciclavo alla perfezione. Arrivata qua mi hanno detto, ma sì, se vuoi separare, se Nel vuoi, caso. come se vuoi separare la crisi climatica, È cioè, vero, sì, proprio se vuoi separare fai 2 bidoni. nel caso in cui... Vabbè, qua io ci sono un po' rimasta male che loro non gliene frega proprio niente del riciclaggio, Sì, dell'ecologia. ho visto anche io che c'è poco interesse. E ci sono tanti modi per riciclare, tra cui dare nuova vita agli arredi, quindi non buttarli via, ma magari cambiare il rimetterli in colore, circolo, esatto, magari quello che stavamo riadattarli. dicendo. Tipo la domanda che mi è stata fatta più spesso sul mio profilo Instagram è: sì, bello, ma io c'ho i mobili della nonna. Allora, come li integro nel mio arredo che non vuole essere vintage, non Sì, vuole essere casa della antico, nonna? certo. Allora, risposta, anche se non mi hai fatto la domanda, poi No, però mi interessa tantissimo. non li puoi tenere tutti, devi scegliere. Scegliene 1, 2, non messi tutti in gruppo, ma distribuiti nella stanza o addirittura nelle stanze. E se proprio non c'entra, allora può essere sì il tuo punto focale, il tuo accento, o altrimenti li dipingi, li rendi uniformi, si vede che sono un'altra cosa, ma se sono uno qua, uno là, ci sta. Ottimo, quindi si possono praticamente salvare, dargli un'altra immagine sostanzialmente. Sì, fai da te un po', se te la senti fallo tu, provaci almeno. Deve essere molto Quanto è impegnativo. prezioso il mobile della nonna. Se no, vabbè, È lo fai vero. fare a qualcuno. È E vero. comunque no, quindi la prima regola per me, per non sbagliare, è stai sul neutro, una base neutra, metti un colore più o meno vivace, quando ti stanchi cambi semplicemente quel 10%, quel 30% e hai un altro È ambiente, vero. con un altro... Non ci avevo proprio mai pensato a questa almeno è stata cosa. utile. E E quindi- questa era una. E scusami, l'altro sai che non mi ricordo più cosa volevo dire. Ma poi mi viene in mente. Magari te lo poi ti dico, viene in no. mente. No, ad esempio cosa ne pensi del colore dell'anno, del peach fuzz? Fuzz, che non so pronunciare. Peach fuzz. Questo Allora, pesca così luminoso e chiaro. sono contenta perché Bello, rispetto molto all'anno bello. scorso, almeno per quanto riguarda gli interni, l'anno scorso c'era questo Viva Magenta. Strong, E bello. allora, Bello intenso. opinione impopolare, io non amo i rosa. Lo so che sono il colore che mi sta meglio, però È uno di quelli. tutta la gamma dei rosa, tra l'altro. È in gran parte nella tua palette. Rosa Barbie, guarda. E questo era un come lo Sì, un definiamo? rosso- Un rosso rosato, Freddo, però perché freddo, c'è proprio c'è un pigmento blu all'interno che lo rende molto molto freddo, sì. vitaminico, Sì, bello è intenso, acceso, esatto. e secondo me te ne puoi stancare subito in casa. Quindi tu come l'avresti Quindi io, usato? sì, avevo fatto un paio di post, avevo consigliato di usarlo come colore d'accento appunto Ok. su una base neutra, se proprio lo vuoi usare. Invece il Peach Fuzz per gli interni è un colore fantastico, perché è neutro ma non è neutro, È vero? e quindi lo puoi usare veramente su tutte le pareti, cioè su grandi superfici in grande quantità. Secondo me si presta proprio per le pareti, magari nella sua versione un pochino più desaturata, e fa veramente da base, e è proprio un colore accogliente. Tra l'altro credo Pantone abbia proprio dichiarato, perché danno sempre una motivazione, È no? vero. Quindi l'anno scorso era il colore della ripartenza. Sì, dopo la pandemia c'era Quest'anno, bisogno brava, e di tirarsi un colore su. un po' vitaminico. Quest'anno, viste le guerre, è il colore del self-care. Sì, vuole Per volersi bene, per prendersi cura di se esatto. stessi, Esatto. dell'accoglienza, dell'empatia. Quindi già il messaggio è molto bello. Sì.
essendo un colore caldo, come Molto ci caldo. insegni, ovviamente non mi sta per la bene, spring. ovviamente se è bello a me non sta bene. No, è un colore che proprio invita all'accoglienza, cioè ci pensi subito che è un colore accogliente e in una casa cioè, dichiara proprio benvenuto. È vero. Secondo io Mi trasmette anche tanta calma quando vedo questo colore. Sì. È un mix tra i rosa e gli arancioni, quindi proprio un pesca molto molto e poi è chiaro. delicato, Molto è delicato, elegante, è vero. però non è banale, come potrebbe essere magari un beige. Vabbè, io ho sempre vero. paura a parlare di colore con te perché No. i beige c'è tutta la gamma, il sabbia. Facciamola semplice, i beige. Il beige in generale. Magari è un po' più neutro, basta veramente Sì, inosservato. sì, sicuramente. Non fai neanche caso se una parete è bianca o beige. E invece questo è un colore che comunque fa da sottofondo, ma c'è. Si distingue comunque anche l'ambiente. E secondo me il modo più bello e facile di usarlo è sulle pareti e basta veramente una bella pianta a foglie verdi A contrasto. che dà contrasto Bellissimo. e è già arredato. Ti tieni un divano neutro, bianco, grigio chiaro e basta, sei Turchese. facile. Cioè proprio di turchese mi contrasta, cioè sta bene, però Dipende sempre fa- un po' dallo stile effettivamente poi di ciascuna Sì, persona, quindi- che chi vuole trasmettere magari anche in casa. infatti o a contrasto con verde e turchese. Sì, turchese, mi piace tantissimo. O se no con la stessa gamma. Per Ok. cui Dai chiari agli scuri. Sì, salmone, ma arrivando fino al mattone, secondo me è bellissimo d'accento è il corallo. È vero. Ho detto perché io ho paura di No, parlare il corallo di è colore. assolutamente... E in realtà è una Perché tu sfumatura... sei la guru dei colori. No, non è vero. No, il corallo in realtà è una sfumatura sempre, insomma, di pesca, quindi risulta molto più acceso, un po' più intenso rispetto appunto al peach fase che rimane un po' più chiaro. Però insomma, abbinati sempre caldo. insieme è sempre caldissimo anche quello. Bellissimo. Sì, ormai il mio metro di giudizio è se mi piace non mi sta bene. Beh, però anche se in palette in questo caso, come dicevi tu, per la casa, quindi che basta a volte anche solo l'accessorio, eventualmente per noi fredde possiamo anche usarlo, cioè come accessorio, una borsetta, un paio di scarpe, anche a contrasto con un abitino nero, per dire. Quindi, Ma sì, tu sì. vuoi essere in palette con la tua casa? Ma non lo so, ti dirò, mi piacciono tanti toni neutri in generale. Quindi anche quando avevamo si scelto vede. la casa, questa mi piaceva proprio per le tonalità chiare. Ma te l'ho detto che sei elegante prima di tutto. No, beh, Sì, troppo dai, come gentile. entri pensi è elegante. Troppo carina. E non so, cioè non voglio proprio applicare la mia stessa palette ovviamente all'interno della casa. Non so tu come lo vedi questo. In che ambito poi ad esempio tu hai trovato più Io ho una tragedia perché io amo il viola, grande? il glicine più che il viola, super in e palette non è oggi. assolutamente in trend per niente da anni e credo No, non è lo sarà vero. neanche. Però a casa mia chi ci vive? Io e quei poveracci che vivono con me, il mio fidanzato e mia E la tua figlia. bimba. E no, io sono comunque sobria, quindi ti ho detto, per colori neutri. Tra l'altro per anni ho ottenuto di poter imbiancare casa, seppur in affitto, sempre fatto grigio chiaro, sperimentando magari una volta un po' più freddo che tendeva al viola, un'altra volta un po' più caldo per capire qual era quello che più mi faceva stare bene. Sì, non si dovrebbe sperimentare su tutte le pareti, si dovrebbe sperimentare un Giusto su un pezzettino con le quadratino. varie luci e capire. Ma io ho detto proviamo. E no, per la prima volta dopo anni adesso ho voglia di pareti bianche. Adesso vediamo quanto durano, però intanto bianche. Anche a me piacciono tantissimo quelle... Sì, non perché me le sono trovate fatte, perché mi sono trovata sta casa non finita, che credo abbia molte potenzialità, ma da imbiancare, quindi tu dici imbiancare per imbiancare, sceglitelo un colore. Ma io in questo periodo proprio Hai bisogno di proprio bianco. del bianco. E Grace ha chiesto una camera green, quindi Green, wow. sto provando a fare verde salvia piuttosto che verdone bosco, come piace a Esatto. lei. Adesso ci stiamo lei lavorando. vorrebbe proprio una... Beh, verde un colore, ok, un verde colore ok. scuro.
La sua camera già non è luminosissima rispetto a tutto il resto della casa e ho pensato che sia un bene perché comunque tanto ci deve per lo più dormire, anche giocare, perché è la prima cameretta a Londra che ho trovato dove puoi mettere qualcos'altro oltre al letto, quindi c'è la sua area Meno male, giochi. dai. Qua le camere sono drammaticamente piccole. E quindi bene così. Il verde è un colore che calma, un colore, cioè sia caldo che freddo, lo so, però in generale è freddo, non è un arancione che come lo metti è caldo. Sì, l'arancione è proprio propriamente caldo. Ecco. E invece il verde, dai, si può dire che è un colore Sì, freddo. sì, tendenzialmente E- sì, ci sono molte più varianti di verdi fredde. Soprattutto per la camera di un bambino, se la tiene calma, io direi che è meglio così. Va benissimo. Porella, non sarà la prima cosa che faremo in casa. Adesso sistemiamo prima la zona giorno, che è il posto dove stiamo per lo più. La sua camera comunque è agibile, c'è tutto. Adesso pian pianino la sistemiamo. Allora vedrò le evoluzioni. Sì, guarda, con sul tuo estrema profilo. calma. Perché io voglio proprio far capire che non è che devi fare tutto subito. Comincia a Brava. sistemare le cose che ti danno più Premono. disagio. Sì, L'importante è che tu abbia da subito una visione che è chiara e tu pianino pianino negli anni, nei mesi, insomma, o anche subito sta a te. Io non ho tutto questo tempo per farlo dall'oggi al domani e anche economicamente, certo. seppur tu vada a comprare i mobili all'IKEA, è un investimento, quindi non ho la necessità di fare piano. tutto subito, anche perché mi piacerebbe veramente usare questi contenuti, cioè usare questa esperienza come trasformarla in contenuti. Mi sono spiegata. Assolutamente, Ok. sì. E perché possono ispirare, possono servire come esempio. Non vedo l'ora di vedere Se farò tutte le degli evoluzioni. errori, fammi sapere. No. Se farò degli errori, far vedere cosa non c'è da fare. Quindi pian quindi piano con per avere calma. sempre comunque una visione ben Io ho la mia chiara. visione, ho la mia palette colori, so quali sono gli stili che voglio e pian pianino nel tempo la mettiamo in atto. Quindi ho Bene. deciso che, sai la regola del 60-30-10? È proprio infallibile, perché ci sono cioè, non è una regola ferrea, non è che stai lì a misurare con la calcolatrice, però la nostra mente, i nostri occhi Sì, funzionano meglio con determinate proporzioni e regole Sì. che sono state studiate dagli antichi greci, romani, insomma nel passato. Esempio, la sezione aurea. sì, Se io ti metto, che so, fai una foto, no? Con un oggetto al centro. È una foto, ok? Non ha niente di che. Se io lo stesso oggetto divido l'immagine in In tre tre parti. e te lo metto in uno di questi due punti segnati, la stessa immagine con gli stessi oggetti diventa subito più interessante. Agli Il tuo occhi, occhio la è vero. legge come più appagante, come più, come posso dire, funziona di più. Sì, c'è E una questi parola che sono- non mi viene in mente brava. adesso in italiano. Sono dei piccoli trucchi che se tu li metti in pratica in tutta casa, capisci che non sono sbagliate le cose Sì, che sì, sì, possiedi, ma magari basta spostarle un attimo. Sì, alla fine trovare un po' l'armonia Esatto. anche negli spazi. Ehm. Un po' succede anche comunque nel mio lavoro, anche per la questione appunto del corpo e del viso, quindi tutta una questione di proporzioni alla fine, quindi basta sapere come poter giocare. Io voglio sapere tutto quello che sai tu e prima o poi lo saprò. Riuscirò a farti Nelle mie dire. crinfie. No, vabbè, Bene. perché sono cose super utili. Sì, quindi ci si Se possono- tu si- mi si insegni applicano. a vestirmi con cose che so che mi valorizzano, Certo. questa cosa credo anche il Del trucco, il viso, sì, parrucco. assolutamente. E io ti aiuto a stare bene nella tua casa. Sì. Che poi tu dici è arrivata l'interior designer che mi spiega come si sta a casa. No, cioè secondo me tante volte non ci pensi neanche, vai avanti appunto come ho detto prima col pilota automatico senza pensare Brava. che potresti avere di più e che questa cosa veramente faccia la differenza nella tua È quotidianità. vero. Sì, perché avere degli ambienti accoglienti che ti rispecchino è molto importante per la tua quotidianità. Ma proprio anche dal punto di vista organizzativo, Sì, cioè ci sì, sono sì, due sì, livelli, uno proprio pratico e uno proprio psicologico. Pratico ti serve essere organizzata per avere una casa che ti supporti nelle tue attività quotidiane. Dall'altro lato,
anche come appare la tua casa, che non deve essere per forza bello per tutti, ma deve essere bello per te, ti aiuta proprio psicologicamente a affrontare una giornata andata male, goderti meglio una giornata È vero. positiva. Sono d'accordo. E dipende poi come usi la casa, soprattutto durante la pandemia. Secondo me in tanti si sono resi conto che la loro casa non era... Non rispecchiasse proprio... Sì, soprattutto non sono mai stati a casa così tanto per È vero. accorgersi che era un disagio. È vero, sì, sì. Tipo io mi sono trovata Hai durante... insegnato tanto. Secondo me tanti se ne sono Insegnato accorti. tanto, sì, Io sì, mi sì, sono sì. trovata durante la pandemia in una casa super piccola che ha cominciato a starmi stretta da subito. Super luminosa perché qui hanno tutte queste vetrate giganti, però piccola. E quindi non avevi privacy, sì. cioè eravamo in due in una, qua si chiama one bedroom, che vuol dire che hai Una camera da da letto, più il bagno, più un ambiente principale, e però era talmente piccola che se io stavo in camera da letto e lui stava di là, comunque si percepiva la presenza dell'altra persona. Decisamente. E vabbè, lì l'unica cosa da fare è trovarti una casa più grande. Sì. Però si potevano comunque organizzare gli spazi in modo che ognuno avesse il suo spazio. Sì, anche adesso comunque gli ambienti piccoli si sta sempre di più studiando come poterli rendere più vivibili possibile. Ottimizzati, si dice così. Sì. Michele, io sono stata felicissima della nostra conversazione, della nostra chiacchiera. Siamo giunti al termine della registrazione, purtroppo. Però davvero ti ringrazio, è stato un enorme piacere averti qui e averti rincontrata. Sei una persona dolcissima, un'anima pura. C'è chi avrebbe da ridire. No, c'è stata subito good vibes quando io ti ho conosciuta durante la nostra seduta di armocromia e niente, io speriamo di rivederci presto. Ti chiedo solo una cosa veloce, di lasciarmi una firma sul mio Canva. Ok, sì. Così almeno ti lascio anche la biro, così almeno ci ricordiamo di questa giornata. Prego. Una cosa informale. Vai. Ok, dove? Dove vuoi? Iniziamo da qua? Dai, fammi Dal vedere. basso, vieni. Aspetta. Fantastico, sono proprio felice. E salutiamo la camera. Oddio. Ciao. Ciao.